Con le mani non le va, ogni piedi l'ho pesata, ma non ha roventata, l'era un'ahata, sandali presi nuovi in marco Ci si fa mia andare? Ma come ci si fa? Non ci sta il banco, il banco mamma! La canna, mi ha detto... Lei la canna è la fumata mi sa Di cena ho sentito... Allora, lei quante volte ti ha detto... Non c'è dato di essere, noi siamo soltanto un fiume, veniamo ad ogni forma, al Duomo alla notte Questa è roba... di un rosato, di un rosato Oh, e tu sei a leccato un gelato, non è nemmeno una fila, io volo Noi! Ti ho detto di allora, le fatane, lei è un gelato? Ah, c'è un capello, le fatane l'ha prodotto, non c'è No, ma deve essere un capello, deve essere un pello di cane Non c'è un capello, non ci certo, non ci è un capello, non ci penso Axi, soul Alsze dieci! Grazie a tutti.